Di lui non si sa molto, se non che è un artista toscano che ama lasciare le proprie opere in giro per le città, caratterizzando i suoi personaggi con una maschera da sub. Lo street artist Blub ha lasciato il segno anche a Ravenna, dove sono comparsi alcuni ritratti riconducibili al progetto L'arte sa nuotare. Tra i protagonisti delle tracce di Blub ci sono Salvador Dalì, Dante e Marilyn Monroe e la celebre ragazza con l'orecchino di perla, così come una scimmia apparsa nel chiostro della biblioteca classense. Qualche anno fa Blub aveva spiegato che la scelta delle maschere da sub è legata al fatto che in epoca di crisi è necessario imparare a nuotare. Al tempo stesso dipingere per strada personaggi di grande rilievo storico-artistico, secondo l'autore, serve a far scendere l'arte dal piedistallo liberandola dai musei. Blub, che ha disegnato prevalentemente sugli sportelli degli armadietti delle utenze di luce, gas e acqua, sarà protagonista della mostra Dante Plus organizzata da Marco Miccoli in settembre. Un'esperienza simile Ravenna l'aveva vissuta con l'artista Space Invader, che qualche anno fa aveva evidentemente lasciato la propria cifra artistica per le vie della città, non senza polemiche.